Assaggio primaverile fino a venerdì in Italia. La redazione web del sito ilmeteo.it annuncia l'arrivo di un accenno di primavera con tanto sole su tutte le regioni. Giovedì il sole sarà prevalente su quasi tutta Italia con possibili isolati piovaschi su Sicilia e Sardegna meridionale. Venerdì un'altra giornata soleggiata ma verso sera il tempo cambierà. Sabato e domenica venti meridionali porteranno molte nubi al nord-ovest con prime piogge. Una depressione nord-africana nel contempo risalirà di latitudine e si porterà al sud facendo peggiorare il tempo. Nel weekend la neve tornerà a scendere sulle Alpi, specie centrali ed occidentali sopra i 500 metri, sugli appennini oltre i 1000 metri. Domenica infine il tempo peggiorerà fortemente su Sicilia orientale e Calabria ionica con forti temporali.